Salmo numero 26 Salmo di Davide Salmo numero 26 Nelle cui mani esce l'eratezza e la cui destra è ricolma di presenti, quanto a me, io cammino nella mia integrità, liberami ed abbi pietà di me, il mio piestia fermo in un luogo piano, io benedirò l'Eterno nelle assemblee. Salmo numero 27 Salmo di Davide L'Eterno è la mia luce e la mia salvezza, di chi temerò? L'Eterno è il baluardo della mia vita, di chi avrò paura? Quando i malvagi che mi sono avversari e nemici mi hanno assalito per divorare la mia carne, essi stessi hanno vacillato e sono caduti. Quando anche un esercito si accampasse contro a me, il mio cuore non avrebbe paura. Quanto anche la guerra si levasse contro a me, anche allora sarei fiducioso. Una cosa ho chiesto all'Eterno è quella ricerco, che io dimori nella casa dell'Eterno tutti i giorni della mia vita per mirare la bellezza dell'Eterno e meditare nel suo Tempio. Poiché Egli mi nasconderà nella sua tenda nel giorno dell'avversità, m'occulterà nel luogo più segreto del suo padiglione, mi leverà in alto sopra una roccia. Già fin da ora il mio capo si eleva sui miei nemici che mi attorniano, io offrirò nel suo padiglione sacrifici con giubilo, io canterò e salmeggerò all'Eterno. O Eterno, ascolta la mia voce, io ti invoco. Abbi pietà di me e rispondimi, il mio cuore mi dice da parte tua, cercate la mia faccia. Io cerco la tua faccia, O Eterno, non mi nascondere il tuo volto, non rigettare con ira il tuo servitore. Tu sei stato il mio aiuto, non mi lasciare, non mi abbandonare, O Dio della mia salvezza. Quando anche mio padre e mia madre m'avessero abbandonato, pure l'Eterno mi accoglierà. O Eterno, insegnami la tua via, e guidami per un sentiero diritto a cagione dei miei nemici, non darmi in balia dei miei nemici, perché sono sorti contro di me falsi testimoni, gente che respira violenza. Ah, se non avessi avuto fede di veder la bontà dell'Eterno sulla terra dei viventi! Spera nell'Eterno, sii forte, il tuo cuore si rinfranchi. Sì, spera nell'Eterno. Salmo numero ventotto Salmo di Davide Io grido a te, O Eterno, rocca mia, non esser sordo nella mia voce, che talora, se ta' lontani senza rispondermi, io non diventi simile a quelli che scendo nella fossa. Ascolta la voce delle mie supplicazioni, quando grido a te, quando alzo le mani verso il santuario della tua santità. Non trascinarmi via con gli empi e con gli operatori di iniquità, i quali parlano di pace col prossimo, ma hanno la malizia nel cuore. Rendi loro secondo le loro opere, secondo la malvagità dei loro atti, rendi loro secondo l'opera delle loro mani, da loro ciò che si meritano, perché non considerano gli atti dell'Eterno nell'opera delle sue mani, e li abbatterà, e non li rivelerà. Benedetto sia l'Eterno, poiché ha udito la voce delle mie supplicazioni. L'Eterno è la mia forza e il mio scudo. In Lui si è confidato il mio cuore, e sono stato soccorso. Perciò il mio cuore festeggia, ed io lo celebrerò col mio cantico. L'Eterno è la forza del suo popolo. Egli è un baluardo di salvezza per il suo unto. Salva il tuo popolo, e benedici la tua eredità, e pascili, e sostienli in perpetuo. Salmo numero 29 Salmo di Davide Date all'Eterno, o figliuoli depotenti, date all'Eterno gloria e forza. Date all'Eterno la gloria dovuta al suo nome. Adorate l'Eterno con santa magnificenza. La voce dell'Eterno è sulle acque, l'Idio di gloria tuona. L'Eterno è sulle grandi acque, la voce dell'Eterno è potente, la voce dell'Eterno è piena di maestà, la voce dell'Eterno rompe i cedri, l'Eterno spezza i cedri del Libano, fa saltare i monti come vitelli, il Libano e il Sirio come giovani bufali. La voce dell'Eterno fa guizzare fiamme di fuoco, la voce dell'Eterno fa tremare il deserto, l'Eterno fa tremare il deserto di Cades, la voce dell'Eterno fa partorire le cerve e sfronda le selve, e nel suo tempio tutto esclama, gloria. L'Eterno sedeva sovrano sul diluvio, anzi, l'Eterno siederei in perpetuo, l'Eterno darà forza al suo popolo, l'Eterno benedirà il suo popolo, dandogli pace. Salmo numero 30 Cantico per la dedicazione della casa Salmo di Davide Io t'esalto, O Eterno, perché m'hai tratto in alto, e non hai permesso che i miei nemici si rallegrassero di me. O Eterno, Dio mio, io ho gridato a te, e tu m'hai sanato. O Eterno, tu hai fatto risalire l'anima mia dal soggiorno dei morti. Tu m'hai ridato la vita perché io non scendessi nella fossa. Salmeggiate all'Eterno voi suoi fedeli, e celebrate la memoria della sua santità, perché l'ira sua è sol per un momento, ma la sua benevolenza è per tutta una vita. La sera alberga da noi il pianto, ma la mattina viene il giubilo. Quanto a me, nella mia prosperità dicevo, io non sarò mai smosso. O Eterno, per il tuo favore avevi reso forte il mio monte. Tu nascondesti la tua faccia, ed io fui smarrito. Io ho gridato a te, o Eterno, ho supplicato l'Eterno dicendo, che profitto avrai del mio sangue, se io scendo nella fossa? Perché forse la polvere ti celebrerà? Predicherà essa la tua verità? Ascolta, o Eterno, ed abbi pietà di me, o Eterno, tu sì il mio aiuto. Tu hai mutato il mio duolo in danza, hai sciolto il mio cilicio, e m'hai cinto d'allegrezza, affinché l'anima mia salmeggi a te, e non si taccia. O Eterno Dio mio, io ti celebrerò in perpetuo. Proverbi, capitolo sesto Figliuolo mio, se ti sei reso garante per il tuo prossimo, se ti sei impegnato per un estraneo, sei colto nel laccio delle parole della tua bocca, sei preso dalle parole della tua bocca. Fa questo, figliol mio, disimpegnati, poiché sei caduto in mano del tuo prossimo. Va, gettati ai suoi piedi, insisti, non dar sonno ai tuoi occhi, né soppore alle tue palpebre, disimpegnati come il cavriolo di mano dell'ocacciatore, come l'uccello di mano dell'uccellatore. Va, pigro, dalla formica. Considera il suo fare, e diventa savio. Essa non ha né capo, né sorvegliante, né padrone, e prepara il suo cibo nell'estate, e raduna il suo mangiare durante la raccolta. Fino a quando, o pigro, giacerai, quando ti desterai dal tuo sonno, dormire un po', sonnecchiare un po', incrociare un po' le mani per riposare, e la tua povertà verrà come un ladro, e la tua indigenza come un uomo armato. L'uomo da nulla, l'uomo iniquio, cammina con la falsità sulle labbra, ammicca con gli occhi, parla coi piedi, fa segni con le dita, ha la perversità nel cuore, macchina del male in ogni tempo, semina discordie, perciò la sua rovina verrà in un tratto, e in un attimo sarà distrutto senza rimedio. Sei cose odia l'Eterno, anzi, sette gli sono in abominio, gli occhi alteri, la lingua bugiarda, le mani che spandono sangue innocente, il cuore che medita di segni iniqui, i piedi che corrono frettolosi al male, il falso testimonio che proferisce menzogne, e che semina discordie tra i fratelli. Figliolo mio, osserva i precetti di tuo padre, e non trascurare gli insegnamenti di tua madre, tientili del continuo legati sul cuore e attaccati al collo. Quando camminerai, ti guideranno, quando giacerai, veglieranno su te, quando ti sveglierai, ragioneranno teco. Poiché il precetto è una lampada, e l'insegnamento una luce, e le correzioni della disciplina, sono la via della vita per guardarti dalla donna malvagia, dalle parole lusinghevoli della straniera. Non bramare in cuor tuo la sua bellezza, e non ti lasciare prendere dalle sue palpebre, che, per una donna corrotta, uno si riduce a un pezzo di pane, e la donna adultera sta in agguato contro un'anima preziosa. Uno si metterà forse del fuoco in seno, senza che i suoi abiti si bruscino? Camminerà forse sui carboni accesi, senza scottarsi i piedi? Così è di chi va dalla moglie del prossimo. Chi la tocca non rimarrà impunito. Non si disprezza il ladro che ruba per saziarsi quando ha fame. Se è colto, restituirà anche il settuplo, darà tutti i beni della sua casa. Ma chi commette un adulterio è privo di senno. Chi fa questo vuol rovinare se stesso. Troverà ferite ed ignominia, e opproprio suo non sarà mai cancellato. Che la gelosia rende furioso il marito, il quale sarà senza pietà nel dì della vendetta. Non avrà riguardo a riscatto di sorta, e anche se tu moltiplichi i regali, non sarà soddisfatto.